Dai che devi andare all'Iro! E' il tavolone di... E' il tavolone di quattro, Dio Bo! Dai, che devi andare all'Iro! Dai! Dai, col tavolone! Dio Bo! Dio Bo! Ma sono affontamento! E' il tavolone da cinquenta! Sparamolo! Ma porra! Chi è che urla? Adesso è colizzato! Aspetta! Gli do cinquenta la terra! Qui si passa la mandolesi, così! Che faccio? Tu sei ubriato? Sei ubriata! Sei ubriata! Dai! Io sguido! Oh, ma la tavola tiene! Oh! E' la gente che dorme! Oh! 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 Ma ha un po' Oh, non ha bevuto! No! no non ha detto tocca andare a mangiare vicino a casa si è fermato non è in giù è in su tocca andare a mangiare vicino a chi vai tranquillo non taggare guarda un po' che ci è venuto a trovare sul tavolone da 50 avevo paura che non...